2, 1, GO! La base di arancia è a base di rumore petto. Poi non riamare se lo riesco nella rotta. Bianco con lime juice. Originalmente la parte di lime juice era sbenzino. Questa oggi andiamo a fare con l'alapetra. Come la sfumano, una sorta di sour. Quello che abbiamo legato insieme al gasto. E con bitter lemon. Che è un grasso di gasto. Prezzo dal zucco. Insieme al vino. Per dare una sorta di textura. Però ad aggiungere anche il bianco col. Il bianco col. Per chi ha paura del bianco col. Ha un risulto pericolo. Perché quando è aggiunto all'alcool. Il bianco col. Non ha assolutamente un problema. Tutto tanto bene che sia visto il lime juice. Il bianco col. Il bianco col. Lime juice. Prendiamo direttamente. Il c***o il c***o. Il c***o è pronto. Grazie. Grazie. Grazie.